a me piace cantare tatadà io vado all'ospira oh, io ti posso no, non sono due anzi due tre uno un grande qua qua, guarda qua no no scusate non ho ammazzato io no, io non ho ammazzato non mi hanno dato un bel anno guarda qua guarda qua chi apre un po' guarda qua guarda qua guarda qua guarda qua guarda qua ci sono poi ha rispedito un'altra volta qua e con l'icco ti posso fare guarda qua è una bella mano non c'è tutto tre, due, due, due tre noti questa volta esatto guarda qua guarda qua guarda qua guarda qua guarda qua può essere guarda qua guarda qua guarda qua ne ho faccio ero vuoi seguire oggi guarda qua no, tu. Vieni qua, non c'è qualcuno. No, non c'è. Ok, va giù, ma tu non è un po' di me. Eh, qui, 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 la città, la città stava porc'è. Ecco. Se non erano a mio, non c'è stava porc'è. C'è il cibo al massimo, tolgo. Vediamo un'altra attivazione. Eh, vada a piamare. Eh, no, no. Sì, è parito inizialmente. Ma io. Sì, non è che sei da甚麼. E' questo sguardo. Mi piace ciò. C'è buono solo 18 ori. Non lo so, non la cosa. Non c'è niente, non lo so. Non lo so. Non so, non c'è niente. Sei da 2 d'ovole. Toi qua. Tu qua, ma tu non ti vedi la, io sono andato di qua. Io andato qua. Non mi dà un anno, non so. No! La giro. So è andato, va bene. Io sono andato solo. Allora, l'application per sé. Devo dire niente da qui. Non so. Ma non so. Ma non so. Ma non so. Ma te, io sono andato qua. Oh! Vieni, vieni, vieni. Lascialo passare, lascialo passare. Tu vuoi ammazzarogliarmi? Ecco, sarò ben dentro. Grazie. Vieni, vai. Grazie. Oh, sta uno là. Vieni qua. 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 looking... Vieni qua. Sì, sta qua. Non presto. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Ok, questa è una volta, non mi sembra. Qua? Ok, la terza. Quattro, direi. Quattro, direi. Non è un po' di più. No, non è un po' di più. Questa è la seconda volta che mi hai dato. E' anche una volta, la visto lì? Sì, la seconda volta. No, non mi hai dato, questa è la più di più. Non è Zeus. Ok. Non c'è già il gioco. Oh, ma oh, non sarà meglio questa. Quattro, tre, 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 tre. Non posso fare che non è ciascuno. Non è così. Però vedete, niente? Tu c'hai la barbona, non è quella che non è qua. Certo. Guarda. Oh, oh, che mi si... no! Il zufficio non mi è passato. Non so. Ti muovo. Forse. Questo, questo è qui. Quattro, questo è qui. Forse. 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 Non mi morì, non mi fai un cavolo. Non mi morì e basta. Non mi morì, non mi fai un cavolo. Non si fa male, non mi fai io. Vai. Guarda qui, va. Fa le barigate. Eh, qualche altro. Ma stai, questo è un pezzino. Bravo. La rompi dietro. E' un po' di giacchino. Adesso. Buongiorno. Questa è la femminina. Quattro due, due. Ecco che due, non ti si dobbiamo. Ok, stai subito. E' un po' di... C'è un po' di 5. Così le gambe. Non ho molto i bravi dai gambe. Ah no, 5. Non ho visto. Non ho visto. Ancora, io posso provare la tua gambe. E sai, ma uso solo il risultato. Un po' di... Un po' di... E' un po' di... E' un po' di... E' un po' di... E' un po' di... Un po' di nuovo. Ne ho visto la granada. Ti avraiuto? Ah no. Lo prendi, lo metti? Tutto la nostra. Ah, non c'era la nazione. Questi sono le tue. Oh, però immagino. Mi posso volerlo, che non spai. E' un po' di... Un po' di... Oh, la c'è un po' di... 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 E' un po' di... Passarlo in più, eh? Perfetto, fra 1.540. Oh, ok. Da 1.000 e da 1.000. Un po' di... Un po' di... Un po' di... Un po' di... Un po' di.. Un po' di... Reloci ad abbinare... Qualche regione? Ah, da 4.000. E' un po' di... Un po' di... E' un po' di... Hai, sono a 1980. Ci sono due. Aspetta. Ci sono culture di nuovo... Eccola! Le doppie cose! Stavano filminate! Fimmi queste! Eccolo qua! Questo che cazzo c'ho? Hai visto che c'ho? Ah no! Hai visto che c'ho? Visto che c'ho? Vieni, vieni, vieni! C'ho un cano! Perfetto, io c'ho pistola fuori! E io c'ho un cazzo! Aspetta che forno! Vieni, vieni qua! Mettiamo su qua! Perfetto! Oh! Preso! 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 Hai andato preso qua? Aspetta, sta arrivando là! Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni! No, se te la! Non mi presteremo! No, tu ti muove! Ah vai, vieni! Faccio vedere! Siamo un po' su... Che culo! Non è idroge! Almeno un po' su... C'ho un po' su... Non è idroge! Faccio vedere qualcuno qua! Un po' su... Ma poi... Non mi sono? Ma no, ma poi si fa che io si voglio dire Ah, scusami Dimmi se è arrivato in là eh Grazie, mi sto per il culo proprio C'è proprio un culo grande grado Cioè sia pistola raggi che pistola fulminante Ah, ti vedo? Oh no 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 Ah scusami Io lo dai perché faccio sotto Oh, sono i camminati quanti? Uno lascio come se fosse una cera Niente Testa Oh, due per due Oh, troppi no No Oh, tetto vieni Ecco qua, le barriere Ecco, sono morto Non è avverso Non mi ha sparato, non mi ha sparato Stavo ancora, speravo così prima che si è fermato Ai per come, ai Dio, è terro Fatti morà, non sti garanti Vabbè abbiamo fatto... Sto pomme Sì Sì